Io penso che questa mozione rileva alcuni difetti di fondo rispetto ai quali forse è il caso che facciamo una riflessione un po' seria. Perché questa mozione conferma quanto sia difficile per la politica, per una certa politica, fare una sintesi seria tra ciò che è l'ambiente e la tutela ambientale e ciò che è la necessità dello sviluppo. Perché è molto facile, Presidente Sandonà, porre la questione su un piano di contrapposizione ideologica tra chi fa l'ambientalista e chi lavora per lo sviluppo, piuttosto che costruire le condizioni affinché il concetto di sviluppo sia realmente e concretamente associato alla parola ambiente, e farlo in un territorio come quello di Monselice, che sulla discussione, la spaccatura tra ambiente e sviluppo ha patito per decenni l'incapacità della politica di arrivare a questa sintesi, io credo rivela una lettura semplificata di un territorio che è già stato mortificato da questa incapacità e miopia della politica locale. Seconda questione. Dentro questa mozione lei non propone alcuna soluzione seria per affrontare il tema dello sviluppo turistico di Monselice e della zona Colli e non dimostra senso di responsabilità verso quel territorio. Perché se lei, Presidente Sandonà, conoscesse, avesse conosciuto, avesse approfondito le discussioni che in questi anni, in questi mesi si sono sviluppate in quel territorio, saprebbe che ciò che è oggi prioritario e su cui davvero servirebbe un investimento della Regione sono interventi di ben altro tipo e di ben altro tenore. Non so se le risulta che il castello di Monselice è soggetto a frane continue che avvengono sul monte che gli è subito sul retro. E allora io chiedo alla Regione di intervenire su quello, sulla messa in sicurezza contro le frane che continuano a devastare pezzi del castello. Io le chiedo di mettere in sicurezza il mastio federiciano e la scala che conduce all'ingresso della Rocca. Lì sì, vittima del degrado su cui la Regione, che è proprietaria di quell'edificio, non è mai intervenuta. Perché i progetti faraonici, peraltro finanziati con i soldi degli altri, che servono soltanto a mettersi la medaglietta, non serve a nessuno, tantomeno al territorio di Monselice, che avrebbe bisogno sia sul piano turistico che sul piano degli investimenti rispetto a quel grande patrimonio che è certo il castello, ma che sono anche le 7 chiesette, anche quelle oggetto di un degrado pesantissimo. Allora, forse il comune di Monselice avrebbe bisogno di quel tipo di sostegno dalla Regione e dai rappresentanti della Regione in questo Consiglio regionale. Allora, e chiudo davvero, non c'è un pregiudizio ideologico di stampo ambientalista del Partito Democratico contro l'ascensore. C'è però un pregiudizio politico molto serio rispetto al fare delle questioni che hanno dilaniato il territorio, di Monselice in particolare, una bandierina da sventolare qui dentro, perché sappiamo tutti che se anche questa mozione venisse approvata l'intervento sull'ascensore non sarebbe realizzato, perché non mi risulta che l'assessore Calzavara abbia proprio qualche milione di disponibilità da spendere così. Non mi risulta, ma mi ha stupito in diverse occasioni, potrebbe essere anche questa una di quelle. Quindi a dover proporre e sottoporre al Consiglio regionale una mozione soltanto per dire che si è portato a casa un risultato, senza occuparsi davvero delle questioni che da troppo tempo vedono Monselice al centro della nostra discussione, credo sia anche poco serio sul piano politico. Per tutte queste ragioni annuncio già il voto contrario del gruppo del Partito Democratico su questa mozione.